A terra il sangue, segno visibile della notte di violenza che si è consumata in questa abitazione di via Madonna della Salute nel quartiere di Mortise a Padova. Il botto improvviso verso le 2 di notte, un ladro con il volto coperto sferra un calcio e apre la porta, sorprende la figlia del proprietario che dorme in divano. La ragazza urla, sveglia il padre che interviene, ne nasce una colluttazione violenta, il malvivente colpisce con una lama il 62enne Michele Alberti, ragioniere, poi scappa. Il fratello dell'uomo che vive al piano di sopra, sentendo il frastuono, esce e vede la scena drammatica. Noi abbiamo sentito delle urla di sopra e siamo venuti fuori, era già scappato l'aggressore, il ladro, quello che vogliamo chiamare. E mio fratello era con col braccio che perde sangue, abbiamo stretto il braccio, fasciato e chiamato i carabinieri. Il ladro è riuscito a scappare, a terra un coltello, l'arma forse è stata trovata nella cucina dell'abitazione, il malvivente l'ha utilizzata per aggredire il proprietario di casa e guadagnarsi così la fuga. C'era un coltello per terra, ma era un coltello interno, sicché non so se il ladro l'ha preso dentro e poi mio fratello l'ha spinto fuori e è stato ferito. Basta, hanno ferito mia nipote. Il malvivente ha anche ferito al labbro la figlia del 62enne. Mia nipote ha detto che si è sentita, era in divano, si è sentita prendere le spalle e poi ha appoggiato un coltello sulla cosa. Lei ha urlato, è venuto su mio fratello e ha fatto la colluttazione, penso. Il ragioniere è ancora ricoverato in ospedale per un intervento di sutura alle ferite del braccio. La figlia invece ha un taglio al labbro. Sul fatto indagano i carabinieri del nucleo investigativo. Dai primi riscontri sembra che dalla casa non manchi nulla.